frate Melo. Dime, huevo. Mi sto capendo. No, ora vado lì. Sono stanco. Ah, buona mongola, me la faresti vedere su WhatsApp se vuoi ti mando il numero. Ma che cosa? Si disfà sulla vita mia nonna. Ti comprerei tante cose costose, non hai bisogno, vedi? E poi ti cattivo a te. Ciao Luis. Oh, fai di me quel che vuoi. Dormiamo, dormi sei sonno.